Sasha Savastano è nato a Napoli, ma si è trasferito a Ischia fin dall'adolescenza. Ha molti interessi, è infatti tra i fondatori di quell'embrionale agorà telematica che fu ischianet.org, tra i primi esempi in campagna di community online. In campo musicale risulta apprezzato cantante di diversi gruppi rock locali di buon successo. Si è recentemente laureato in scienze della comunicazione a Napoli. Scrive per alcune free press locali e cura la rubrica culturale di alcuni siti internet di divulgazione scientifica. Ovviamente il suo approccio alla poesia non poteva non risentire di interessi tanto variegati. Lui, autore disinibito, non nasconde i propri dubbi, i propri tormenti interiori dietro parole edulcorate ed ovattate. Getta sul piano della poesia versi e parole che paiono illuminare tutto di una fredda luce al neon. Esterna tutto il proprio disagio interiore, come a voler esorcizzare la potenza distruttiva della sofferenza e del male. Anche quando si fa sognante, questo autore mantiene il senso pieno della realtà dell'esistere e del soffrire. Ci fa partecipi di toccanti, pur se implacabili stati interiori, che poco hanno a che vedere col languido e quasi compiaciuto male d'amore. Sasha Savastano è un autore che lascerà tracce evidenti di innovazione e di spregiudicatezza. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri. E chiamami prigioniero del mio male, dolce, ineffabile, infinito terrore. Tienimi stretto in una morsa esiziale. Non scapperò, non fuggirò dal dolore. E urlami invincibile la condanna infinita. Dileggiami, mangiami, ridi sguaiato. Dal profondo del labirinto della vita, il vagito solenne di un uomo mai nato. E guardami bruciare. Il tuo inferno incoerente, consumami, prendimi, godine ancora. E provo mille morti ad ogni istante, il pianto ridente di un incolore aurora. E ricordami dunque, essenza dell'oblio, sparuto, triste, di me stesso prigioniero. Non tenermi serrato nella stretta dell'addio, e sarò sempre e solo un sogno in bianco e nero. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri. Che entri la musica! Ti propongo una canzone di Nicola Cantarelli. Cantare il tuo sguardo che scava caverne nel cuore, il
tuo sorriso che mi fa sentire che torna il sereno, la mia gioia di star tra la gente per regalare soltanto amore. Voglio cantare due mani di ragazzi nel verde dei prati, i loro corpi trionfanti annullati in un cielo stellato, i sussurri ascoltati dal mare, raccolti dal vento di primavera, dispersi in un vortice di foglie cadute. Voglio cantare un amore svanito nelle luci di un tramonto lontano, il ricordo di te ritrovata nel ritmo pazzo del cuore. Voglio cantare fantasmi perduti nel tempo passato, voglio vedere se nello sguardo assente di gente indifferente posso trovare ancora il calore dei tuoi occhi pieni d'amore. Posso trovare ancora il calore dei tuoi occhi pieni d'amore. Bruno Mancini, Sono quella cornice vuota, dalla raccolta di poesie Davanti al tempo. E sento bestemmiare il cielo, e sento l'aria pungermi la carne, e sento quel malvagio gallo in vicinanza di morte di Cristo ricordarmi il tradimento. E suona ancora la mia campana, e sono ancora sulla mia pelle viva le sinfonie di quei silenzi d'alba, ma ora mi riporta il primo sole la sola angoscia di sentirmi osso. Sono quella cornice vuota, quel vuoto incoronato. Sotto un vento d'incanto sono un curvo pastore di illusioni. Sono quel tronco cavo che vidi un mattino, in sofferenza d'arsura nero d'insetti. Ma in lui mucava estrema reliquia, la povertà silente nel perdono. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta. Bruno Mancini, Che giunga da lontano. Ancora mi chiama la voce notturna vagante tra le mie chiese infrante. Stanotte ti ho sognato. Un palpito, un eccesso, un rombo d'amazzo né giammai delusa. Non basta un sortileggio a carpire dalle parole astratte i movimenti, i suoni, i turbamenti, gli sguardi, gli impeti, gli odori, la scena illuminata dal sole o dalla luna. Non basta un incantesimo per darmi accesso all'antro labirinto del cuore di una donna. A questo pensa il sonno. Stamane ti ho sognato. Le coccole nel mare profondo che poi risucchia il pescatore appassionato. Stamane ti ho sognato. Le coccole nel mare placido, simile a bimbo che venga da lontano.
Bruno Mancini, tu esisti. Dunque, tu esisti anche. Non ho più niente da scoprire. Dovrò farmene una ragione. Mondo blasfemo, mi scippa placido lusso dell'ignoto. Crudele scosse, sicuro, non l'ho chiesto. Ignazia, sosterò stanotte per dove voglio e troverò sotto mani ficcate di traverso tra barre di panchina sgangherata il foglio bicolore, non solo bianco e nero, ma cartocciato intorno all'ultima violenta apparizione. La finestra sul commiato. L'hai veduto passare stasera? L'ho visto. Lo vedesti ieri sera? Lo vidi. Lo vedo ogni sera. Aldo Palazzeschi. In ogni casa, stanze buie, che oltrepassi guardando altrove, affollata indifferenza, mondi attigui e non calcolati. A tratti qualcosa accade, strano, e il turbine del terremoto esplode negli angoli dimenticati, lasciando intatte le stoviglie. Ti accorgi allora del prossimo universo che altro abitava, ma solo brandelli di ricordi navigano per sempre ora il tuo ricordo. Roberta Panizza, oro bianco. Oro bianco i tuoi giorni, prima senza inferni, dolci e truci paradisi, su orbite previste all'ombra di brezze tiepide e incolori. Le tue corse vive e perdifiato cadevano su brevi ferite e presto le ginocchia ti rialzavano da lacrime volatili al domani. I tuoi passi calcavano giovani pianure. E non capivi la parola amore. Salve a voi tutti i radioascoltatori, sono il maestro Dario Rustichelli, pianista tenore. Un saluto particolare invece lo voglio fare ai carissimi amici Bruno Mancini e Roberta Panizza, con i più vivi complimenti da parte mia per tutte le attività socioculturali che svolgono su questa meravigliosa terra, l'isola di Ischia, dove anch'io ho avuto l'onore di eseguire molti concerti. E quindi i carissimi amici Bruno Mancini e Roberta Panizza hanno voluto dedicarmi un sito di questa terra, emgischia.com, Dario Rustichelli. Saluto tutti quanti voi affettuosamente. Ringrazio ancora Bruno Mancini e Roberta Panizza per la nostra amicizia e per questa opportunità che mi hanno voluto regalare. Ciao a tutti e ad maiora! Che entri la musica! Thank you.
le stelle. E dolezzava la terra, stride all'uscio dell'orto. Passo sfiorava l'arena, entrava la fragrante, e cadea fra le braccia. Le belle forme di sogno di me, per sempre il sogno mio d'amore. Il volo verticale di un elicottero distinto, il fumo di un battello si spande in loco. Profeta, eccomi, vicino ai miei bagliori. Brucio superfici senza suoni, piuttosto che partire suoni di seghe. Ricordo il crepitio di una mitraglia, sotto gli archi scuri di un portone, addosso ai cani uomini il piombo dei proiettili e le piante pesanti, i corpi, i fiori sparsi per terra. Quel grido di pianto di bimba, mentre c'erano scarpe chiodate. Ricordo la cella bassa e il sapore di aria viziata, alle volte sporche ignobili croci affannano, il brusio. Mentre c'erano scarpe chiodate. Sua madre, sporca di sangue, accoccolata tra luci e ombre di ferro. E lì, pensando di bene e di male, di male, di male e di bene, e poi capimmo pietà, che sola eri triste. La rubrica I nostri video termina qui. Nella speranza che sia stata di vostro gradimento, vi diamo appuntamento alla prossima puntata. Se desiderate contattarci o inviarci vostro materiale, potete scriverci al seguente indirizzo mail: mgischia@gmail.com.